Ciao, in questo video parliamo delle 6 regole per avere un buon cane. Sono Moreno Sartori, dal 1997 aiuto i proprietari di cani a costruire relazioni funzionali con i loro animali. Abbiamo detto 6 regole importantissime, ma molto semplici. Ci ho messo anni per andare a strutturarle in questo modo, ma credo che sia la modalità più veloce per affrontare i temi più importanti dell'avere un cane. Prima regola: nei primi mesi di vita proponigli tutte le esperienze possibili. Questo perché la socializzazione è fondamentale, socializzazione con gli altri cani, socializzazione con le persone, socializzazione con l'ambiente. Sono 3 punti che, se il cane sviluppa da adulto, sarà fantastico. Seconda regola: fai attenzione a non elargire premi gratuitamente. Quando si dice che neanche il cane muove la coda per nulla, è vero. Quindi i premi dati gratuitamente finiscono per non avere più un esito utile, se poi vogliamo che il cane faccia qualcosa per noi. Del resto non possiamo neanche pensare che, senza avere un minimo di incentivo, il cane decida di essere così gentile da fare ciò che gli chiediamo. Regola numero 3: insegnagli la tranquillità, quella che io chiamo la modalità off. È fondamentale perché molto spesso si tende a cercare di andare incontro al cane, che è già attivo, troppo attivo, proponendogli molte più attività di quelle che gli servono. Così sembra comodo perché il cane si stanca ed effettivamente smette di essere agitato, ma non funziona. Non funziona perché l'allenamento crea maggior resistenza. Quindi, se vuoi che il tuo cane sia tranquillo, devi insegnargli la tranquillità. Questo ti permetterà di gestirlo in qualunque situazione lo porterai. Regola numero 4: insegnagli le separazioni. Una regola fondamentale, soprattutto in questo periodo dove siamo tutti un po' più chiusi in casa, un po' meno spinti a muoverci, a uscire, a fare cose. Per il cane è fondamentale sapere che deve e può rimanere da solo. Se questa non è un'abitudine, purtroppo appena noi usciamo, quando c'è questa convinzione forte del non abbandono, il cane rischia di soffrire. Può andare incontro a quella che è l'ansia da separazione, quindi puoi causare danni in casa, vocalizzi che disturbano i vicini e addirittura può arrivare a fare urina e feci. Regola numero 5: insegnagli il seduto e il terra. Attenzione, non è insegnare i trucchetti da circo. Insegnare un seduto e un terra di per sé non ci vuole moltissimo, basta avere un po' di manualità, ci si riesce. Il concetto però è un altro. Queste 2 condizioni, queste 2 richieste che andiamo a porre al cane sono importantissime nel momento in cui il cane impara a gestirle in qualunque situazione. Quindi non è tanto insegnare il seduto e il terra per andare dal vicino a dire: guarda come bravo il mio cane, è capace di fare queste cose. Ok? Regola numero 6: quando vai al guinzaglio con lui, insegnagli a non tirare. Sembra la scoperta dell'acqua calda, in realtà c'è dietro molto di più. La tensione del guinzaglio costante genera
costante tensione emotiva. Questo significa che ogni volta una passeggiata che dovrebbe essere distensiva, bella, rilassante, può trasformarsi sia per te che per il tuo cane in una sorta di rodeo che alla lunga ti fa passare la voglia di uscire con lui. C'è modo e modo di impostare queste regole, per cui se vuoi metterti alla prova, tentare da solo, può anche essere una scelta interessante per crescere insieme al tuo cane. Ricordati però che ci sono persone che possono, con i metodi giusti, quindi senza nessun tipo di coercizione, insegnarti a gestire al meglio quello che è il tuo cane e darti gli strumenti per sviluppare al meglio queste 6 regole. Se ti è piaciuto il video ti prego di mettere un mi piace, puoi iscriverti al mio canale così riceverai le notifiche ogni volta che uscirà un video nuovo. Ti raccomando anche, se vuoi, di andare a visitare il mio sito internet www.educazionecane.com. Potresti trovare delle cose interessanti. Alla prossima!